vai vai bravo non ti fermare vai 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 cambia cambia vai tira Andréa campeão da minha mão vai perdido vai vai não me fa rir Gira, gira Piano, quando giri di là Mi ricordavo di girare, sto andando dritto Bravo Se mi allargo, mi va dentro a me dal davanti che apporto Vai No, dritto Dritto, vai No, dritto Vai, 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 non ti fermare No, dritto